Venity, Venity, Venity Dai, cerchiamo anche noi! Sì! Passami il tupe! Eccolo, guarda! Questo è fantastico! Che bello! Io ci metterei un po' di gel Pensi che mi sia bene? Wow! Come sono belle le mie mani con Venity! Guarda, ti sembrano intonate? Sì, e le mie? Venity, Venity, Venity Cambia lupo, al ritmo della moda Venity, manitose, dal gig Grazie a tutti!